Una carogna di Baudelaire. Ricordate, anima mia, la cosa che vedemmo quel così dolce mattino d'estate alla svolta d'un sentiero, un'infame carogna su un giaciglio cosparso di sassi. Le gambe all'aria come una donna impudica, ardente e trasudante veleni, spalancava in modo cinico e disinvolto il ventre pieno d'esalazioni. Il sole irradiava questo putridume come volesse cuocerlo a puntino e rendere centuplicato alla grande natura tutto ciò che essa aveva congiunto. E il cielo osservava la superba carcassa schiudersi come un fiore, talmente forte era il fetore che sull'erba vi sentiste svenire. Le mosche ronzavano sopra quel ventre putrido da cui uscivano neri battaglioni di larve che colavano come un liquido denso lungo quei brandelli di vita. Il tutto scendeva e risaliva come un'onda e si slanciava gorgogliando. Si sarebbe detto che il corpo, gonfiato da un vago soffio, vivesse moltiplicandosi. E questo mondo produceva una strana musica, come l'acqua corrente e il vento, o come il grano che il vagliatore con movimento ritmico gira e agita nel vaglio. Le forme svanivano e non erano più che un sogno, un abbozzo lento a venire sulla tela dimenticata che l'artista completa solamente con la memoria. Dietro le rocce una cagna inquieta ci guardava con occhio crucciato, aspettando il momento per riprendere allo scheletro il boccone che aveva lasciato. Eppure voi sarete simile a questa sozzura, a questa orribile infezione stella dei miei occhi, sole della mia natura, voi, mio angelo, e mia passione. Sì, tale sarete, o regina delle grazie, dopo gli ultimi sacramenti, quando andrete sotto l'erba e i rigogliosi fiori a marcire fra le ossa. Allora, o mia bellezza, dite ai vermi che vi mangeranno di baci che ho conservato la forma e l'essenza divina dei miei amori disfatti.